Puntata ricca quella di ieri come detto già in un altro video al festival di Sanremo 2018 dove Sting ha omaggiato Zucchero con Muoio per te cantata in italiano prima di andare a duettare con Shaggy nelle note di Don't Make Me Wait nel mezzo però ci sarebbe stato un lieto scambio di battute in inglese con il simpatico Pia Francesco Falino e cosa avrebbe detto Sting? Avrebbe detto le seguenti parole mi piace la musica del rinascimento italiano ama dunque la tradizione dell'opera di Verdi e di Rossini come la musica moderna da Zucchero a Neck un omaggio speciale poi sarebbe arrivato nei confronti di Luciano Pavarotti, mio amico Michelle Ruziger poi avrebbe promosso il nuovo spettacolo chiamato Giudizio Universale con Favino che ha fatto la voce narrante e la musica proprio di Sting questo straordinario cantante straniero voglio congratularmi ovviamente con la presenza di Sting che ha deciso di omaggiare lo straordinario cantante italiano Zucchero che sono convinto avrà apprezzato il bel gesto di questo magnifico cantante straniero altresì ricordo che il momento anche più diciamo più sentito è stato all'interno del teatro Ariston quando Sting ha deciso di ricordare l'indimenticabile leggenda a livello musicale Luciano Pavarotti grazie, saluti, il video termina qua e al prossimo video